Play Music Festival presenta Cheek to Cheek La grande musica in Riva allo Stretto 4 aprile al Miramare il leggendario contrabassista americano Eddie Gomez accompagnato da Salvatore Bonafede e Heliot Zygmunt 8 aprile Teatro Cidea Danilo Rea Trio con Ares Tavolazzi e Adam Pasch Prevendita Malapenda Caffè Botteghino Teatro Cidea online in prima fila.net